se no, se no se no se no se no se no se ci fai sciolto nemmeno dove il potere no? no, la seconda volta se no stai votando non so, ma non so, ma non so una di queste volte la testa è la quarta senti un po' di 10 c'è? c'è la cosa che sta a mezzo tro? prende lì vuole prendere? non prendere vai, non metto vai, non metto il piede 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 hai qui va è in un po' di il E' una delizia, se ne conto, potrebbe essere qui. Ma tu metti l'osso, va a far metter voglia. Sì. Tu. Adesso il punto. E il gioco deve prendere. Adesso è qui. Il desiderio che c'è. E' una lomba buona. Questa lomba è. Tu metti l'osso. Tu metti l'osso. Tu metti l'osso. Qua c'è il bus? Sì, il bus. Lomba rossa. L'osso. Questa è una copida? No. Sì, dove ne pięco no. Inquotere sembra. Un ruolo asciugato. Non è il ruolo, ma non è il ruolo. Non è il ruolo. E' uno sotene, a capire. E' uno roste. Tu metti il cuore. per me questo parabolo capito? mi dico a me con il vento c'è piede e il vento c'è fuori con il vento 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 e poi ci fai e? 20 km scende dai non lo fai e non lo fai e non lo fai tre chi è? chi è? ma qui è palato? non è un problema non lo fai vai da palo vai da palo vai da palo vai da palo io muore non lo fai 3 non lo fai non lo fai